Il Comitato del Quartiere Saint-Marie ha il piacere di presentare a voi che da sempre ci seguite la commedia La Eghia del Morto, atto unico in dialetto portoricanatese nell'ambito di un progetto di quartiere innovativo che ci ha portato non solo ad affrontare problematiche di ampio interesse sociale come la salvaguardia del creato e la tutela della salute, ma anche in ambito culturale ad esprimerci, come in questo caso, attraverso il teatro. Il Teatro Persiani di Recanati ha accolto il nostro debutto ed è stato per noi particolarmente emozionante, in quanto Porto Recanati non ha un teatro e la cultura non è al centro degli interessi amministrativi. È stato un impegno gravoso, ma pieno di soddisfazioni. Noi del Comitato amiamo chiamare La Eghia del Morto commedia, con una M sola, come la chiamavano i greci e i latini, perché non è una vera commedia con un inizio, un intreccio, una fine. È un pezzo di vita reale, così com'è o com'era, con quel pizzico di personalismo che ogni autore trasfonde in un'opera che è sua. Pina Zaccari l'ha scritta e ha curato con l'aiuto del Comitato la realizzazione teatrale. A lei e agli attori, che sono persone come noi, che fanno un altro lavoro, ma che accettando la sfida non si sono risparmiati dando il massimo, va il nostro più sentito ringraziamento. Vi assicuriamo che la nostra proposta è una vera chicca. Regala un'ora di serenità e di attenta riflessione, secondo lo stile ormai consolidato del nostro quartiere, il quartiere Saint-Marie di Porto Recanati. Se ne pole più. Ogni giorno ce n'è una noa. Una peggio di un'altra, po. E non mi c'è mesa pure l'artrosa a dame de guaio. Eccomi. Recanati tutte salite, oh. I dottori, basta che te riempie de pindule, non te fanno niente, non te giona niente. Io stasera quando vado a casa mi fogli in pacchi con le malve. Ma se nonna ha camminato tanto giù la marina, un fulmine o parea. 100 anni è campata, che mi è tutta rotta ancora, so. O Nicoli, so. Cosa fai? Parli da per te. Da per me, ancora sì. La sperosa te pia. Sì, ce l'ho già. Oh, un te sulle campane di frati a suonare morto, ma parso 3 volte. E allora è un uomo. Esci. Ma chi era toccato la botta? Zitta, sorella. Chi è che salvo? Quando l'ho saputo dicevo che mi pia un colpo. C'è una pascia come io. Ancora me devo venire, non mi vedi? Te è un po' pianghetta. Non mi fa imbillata. Chi è stato? Ma se. È il marito di Peppina de Ciccetto. Chi? Ciccio Bicchierini? Sì. Iezzo, cosa mi dichi? Ah, è con me. Mi fa una paralisi, saporetto. Che era meglio dire? Che non me lo dicevi, sì. Altro che te devo dire, proprio niente. Com'è stato? L'ho incontrato ieri sera fuori di casa, tranquillo come una Pasqua, bianco e rosso come una rosa. E cosa so, ma dito non è una labbaffona, che sta a aggiustare le buccarole per le nazze, da rete al vigolo dei carrettieri. Descurrea con compare Bastià e zio Chiudoro. Tutto un momento, è cascato giù quanto che è longo. E allora gli ha preso un gilet. Non ha fatto in tempo a dire Gesù mia. Non mi fa morire, tutto. Cosa mi dichi? Sì. Cosa capita del chioppo dentro le case della gente? Ma ne solo tra di noi. Sì. Vuole essere che ha avuto un bicchiere di troppo, gli è andata sull'impriscio e ci ha stirato le gambe? Glielo dico sempre a quell'impiastro mia lì in casa. Mi è sfiato. Invece lui mi risponde che il vi fa il sangue buono. Manco? Sì. Vabbè, quando sa la nuova di Gigi, gli è giusto un bucco a suo cifero. Ci credi? Mettemela come ci pare, tanto ognuno di noi ha la pianeta sua. Sì. Pora Peppina, mi fa fascio d'aero. Curetta, ci starisci come ma sta lì? Ma per carità. Ah? Mamma mia, quando capita se disgrazie non sai più di più che pezzo. Curetta. Mi ragiono, cumare mia. E madre. Ma la morte non guarda in faccia a nessuno. Adesso metto su un buco di magnà.
E poi mi faccio tante le volte che servisse qualco. Hai ragione, sorella. Un bocco di rispetto ed educazione stanno sempre bene. Sì, tante sì, le ho, sì. Meglio i vicinati che i parenti, ah, cosa sicuro, ce ne faghi? Sicuro. Io me hago le assu zimbarò, sta bene. Poi sì. Passo a visa a mamma, a mia suocera, a zia Carola, ma puretta. Cosa ieri a tu puretta? De sicuro lo porta a Duma. Sì. Ah? Se in caso ci vediamo la Eghia stasera, sì, sì, famo così. Sì, sì, allora, der cogli i pagni sciucchi e spanno quelli in molli. Sì, non mi detta. E poi a casa sanoa, a chi va? Annita, Pasqualina e Marietta de Saccuccio. Sì, ah, le fa questo giretto, vabbè. Tu fai il tuo, che fa il mio, Jezzo, che fregatura la vita. Un po' come siamo mesi e gente. Se mucchiata anche casa, io non tenne un monno. Questa Giccio, longo, petraerso, sopra il cariolo. Me l'hai portata a casa tu, cariolo, hai capito? Zicarollo, cariolo. Gesù mio, Madonna mia. Il cuore di Gesù mi ha preso in strembulò, non mi sono capezzata più. Se mi dacei una curtellata non mi scappa una goccia di sangue. Ma, e gna che vi fate coraggio. Siamo solo a voi. Non dava, sbatte la testa. E perché proprio a me? Sangue attaccato. Manco la morte è giusta. Parole sante. Babbo è stato sempre buono come il pa. Lui ha conosciuto solo che il maro. La famiglia e la fadega! Oh, oh, quelle creature! Mezzo, te lieto, dove stanno? Non lo esti più, paricelletti di mamma! Sì, Lisetta, se l'ha portati lì in casa. Al mancugio che ne coi nipoti. E il tempo gli passa meglio. Li fa mangiare e dormirli da allora. E poi, a te che ci penso? Ancora soremma ha fatto sapere che lì dalle Moniche la casa di loro è aperta. Così si trastullano con quell'altri ragazzetti, già che ne ha pallò, gli hanno preparato le cioccolate e le caramelle. Hai visto, madre, ci ho le nebe. Stelle attaccate di mamma. È giusto pure che hanno dato ricordasse un dolore così grosso. E cosa hanno fatto di male? Che testeraccio ladro! Un po', Maria De Campanella è andata via. Guardate come l'ha lato, sistemato, custodito come un specchio. Manco pare lui. C'è bello, babbo! E questa pure è una carità grossa. E li ha cura sempre per tutti. Altri giorni gli mandiamo su un pugnetto di sarduncì. Un po'. Gli ha messo ancora il fazzoletto bianco. Oh, mercumanno, sa, coglie su tutti i ciaffi in giro, su. Un momento comincia a leggere.
Lo sai che c'è sempre chi osserva e poi scure. Cence le lingue al porto. Ce lo sai. Buonasera. Buonasera. Passate l'angela di Tammenne. Sto oh Peppi, oh Peppi, quanto mi sa fatica, credeme. Te sta con te il cuore. Coraggio. Caro Gigi, una fine coscienza e la meritata, vero? E Carola, fate coraggio. Chi se lo poteva mai immaginare? Arrivata a 62 anni, non era mai stato male in vita sua. Mai un dolore di testa, mai un dolore di panza. Buona. Digerì ancora i torcoli. Basta di chi detti era tutti sua. Oh, Peppi, oh, asciattasci. Tanto ognuno di noi ha il destino suo scritto quando viene al mondo. Al manco non ha tribulato pure. Ma sei andato della senza ne accorgersi. Oh, dicene che questa è la morte di Giusti. Ma se cosa me ne frega a me se non era giusto? Lui due è sta chi? E il maschio grande da pensare per quella creatura della sua. Io ho tre femmine da sistemare. E i maschi piccoli se poi dicano due pulcinelli. Ma dai, due vetule, ma. Mi sa che mi sbattiscio. Ma che finì al manicomio. Mi butto dalla finestra! Ma non fate così! E non ve posso vedere! Ciccio! Che sbaglio grosso hai fatto all'assaggio, Ciccio! Io chiamo Incenzina e ago della doccia cumetta. Se chiusa ante la cambura, da stamattina che piagne e non vuole scappare. Perché ha detto che lì a babbo se lo vuole ricordata vivo. Ancora lì ci si mette a darci le guaio. Oh sì. E tanto non era attaccato i prignè. Tutti i figli mia per il padre non cedene. Perché come i figli mia ce l'ha nessuna. Ma se poi le di... Che per Giacometta c'è il debelo, perché i caratteri erano proprio uguali. Adendo più il capezzo. Oh Peppi, sei stata sempre una donna di chiesa. E direi che la provvidenza non te mancherà. E pusta se finirà il mondo. C'hai sì figli, ti daranno coraggio. Tanti bravi sì ragazzi, tanto. Uno mi aiuta un altro. Alla, che nostro signore ci mette una mano. Luede e pruede, ma... come si dice? Chiude una porta, ti apre un porto. Ma sei buona gente. Oh, ecco la oriata, quella dell'uretto. Oh, Gigi, che fine che siamo fa? Siamo tutte. Peppina, ci siamo incontrati ancora ieri mattina, del vicolo verso Fraia. Peppina mia, saluto Mori e poi, come al solito sua, ci ha sempre dal contatto la fregnaccia. No, dopo. Ora quando ci ha da penà, non si è lamentato mai perché dicea che c'era chi stava peggio. Non sia permintuato, ma è un'anima benedetta in cielo. Oh, Saria, da lei il pannuccio. Fagli sa careta. Ramai ghiaccio gelato. Ma c'è tu. Oh, Peppi. Ciccio mio, mette ta sede, che ci penso io? Capace che a te te fa brutto, mette ta sede. Fammi saccare. Esci. Ai, manco pare lui di quanto sta bene. Ai, non ha fatto manco una mossa. La fredda è stata fra Maria de Campanella. È vestito come un conte, oh. Se lo guardi pare che te ride, caro Ciccio. Ma questo è il vestito che gli ha cucito Milcare per sposarizio di Nanni. Pagata a tozzi e bucco. Vita sua diceva sempre che non c'è mai avuto una roba così di lusso. E se lo tieneva pronto per portare sulle figlie. Ma... al manco quando scappava di chiesa pareva al sormiro. Esci, tutto un culo padre bravo. È stato sempre un gigante. De quanto in cricco pare ancora più giovane. Ma sei carcagabile. Peppi. E le ciole è una bellezza. Che figura che fa, Ciccio! Ma sei duprato solo quando abbiamo sposato. Lui ci ha tenuto sempre da conto, perché mamma le ha fatto recamare da quelle monache di Monte Santo. E solo lì ha potuto sapere quante volte ha spente il cariolo per la custarella per pagare. Cosa te lo dica fa? La vita nostra è tutta una tribolazione, da quando siamo nati. Ma così legato da io da morto. Ha detto lo scioglio. Ciccio.
lui ha giocato. Lui ha giocato, gli si è aperte le gambe. Ed è freddo. Io mi sono portata a scaldì. Noi ci siamo messi vicino al fuoco perché ci siamo pia tutti imbigiuliti. Da Castelnuovo finalmente a chi è il ventaro ci si è portata via. Tutta una corsa, gioppe iguli, pareva che c'è curia della rete il bubanaro, sugita. E poi, all'oscuro, sugiato un cotta una pescolla e c'ho il pianello tutto in zuppe. Anziché sia domattina. Siete sicuro che il fuoco vi riempite di schiaffi? Se... Mettetevi un po' da lungo. No. E tu, cuglione, che mica so dell'uretto come te, guarda che mutande loghe che porto. Ma sì, ancora io le porto. E poi, mi sono portata con una tramantella. È una settimana che toccio come un bosso, tutta inciammurata. A Maria, non mi pare una toscia. Questo è un castrogna che te fai i fumenti, dammi mente, mi pare incarabito. Buonasera gente, che lauriata. Oggi è come ci pensate a fare a fine, puretto. Uscito e aprì. Oh Peppi, che finizione di monno, quanto mi dispiace. E cos'è buccata dentro sta casa? Una pianata! Solo chi c'è passato lo può capire, io ne so qualcosa. Madre, no, te sta con te il cuore, figlio. E me lo asciuga le piante. Ma se cosa parliamo a fa? Posso solo piangere. Ma mi sono finite ancora le lacrime. Ci credo. E chi se la sarei mai aspettata da chi che era cuscì? Questa è ne passò che te l'hai dal mondo. Sicuro. Buonasera. Che la ora della porta. Fate coraggio, bene. Sorella mia. Ozzi Carola, cosa te devo dire? Adesso andrai a finire tu. Chi te raccoglie? Gli ha dato ancora la casa. È andata, pure lì. Buonasera a tutti. E qua le sentirai che scende. O Peppi, sei venuta oltre prima. Ma quel puzzo di righetto mi fa mangiare le sogne. Ah, e non mi è andato giù la sbocca del fiume a pescare con la rete a Belancia. Ma se. È venuto a casa tutto un mollo. Se tu mangi alla fre lo gonfio. Ma se lo conosci. Prima impara il mestiere, prima ti porta a casa. Cosa è che fa il dottore? Sì, il dottore dei sgombi e delle mucelle. La salondà. Un po' che fine che famo tutti. Ora se c'è una mucchia di quadrice, basta, c'è anza, 2 metri di terra a tutti. Cominciamo a dire calcolazione. Sarà meglio. La nottata è lunga. Portato tutto. Piate la corona, dai. Se la trovo. Si è impappa le zille. Non si è mossa più da lì. Peggi giù, non c'è agli occhi. Che fosse figlio suo. Se poi le d'incoscienza che gli ha fatto da madre, no? A ricordarsi ancora sa pascio puretta, tanto non ha tribulato niente la vita. La fatica, la guerra, le miserie e per giunta le bastonate dal marito. Una ne ha presa e diglielo un po', Pasquali. Pasqua quando è partito per l'America, pare a Garibaldi. È fortuna che non sei tu più il paggio, è tanta ravolo. Ecco ce ne fai di questi paggi, è meglio che il masulà. De quante ne ha passate saporetta se poi si scrive libri. Sì, Carola è stata sempre una donna di pace, buona come un pezzo di pace. Lì a Rosario un saccoccia non se l'ha perso mai. Deo se ne vittori me ne intende. Dori me dorano me festina. Gloria al Padre, il Figlio e Spirito Santo. Sicuteri in principio eternunque, sempre in secola seculorum. Amen. Pater noster, sia qui in cieli, santificati in nomen tuo, da venere in tu, fia voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostro quotidiano, da nobis odie, debita nosa, debita nostra, eteri nostri, inducas in tentazioni, e se libera nostra malo. Amen. Ave Maria, grazia piena, Dominus tegu, benedita tu rieribus, benedito es fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc ad in hora morti nostri. Amen. Requiem eterna, Dona eis Domine, et lux perpetua luce a te, requiescant in pace. Amen. E anime purgante, e anime pietose, il sangue prezioso del nostro buon Gesù. E voi, Gesù pietoso, donate a Gigio mia pace, salvezza e riposo. Gigio! Buonasera, gente. Fratello mio! E per fortuna che c'è a te! Come
C'è un quasi parente, mi pare di aver conoscerlo. Un anni, bello de mamma. I fatto ogni co, i camminato in per tutto. Le carte giù il comune, li saputo fa. Sì, sì, ma non vi preoccupate. M'ho accompagnato Pasquali e Carletto. Ti manifesti per carità solo la moglie e i figli, sì. E gli hai detto a Rampioni che non ci mettesse la sorella con altri parenti al porto? La selenda è tutti falsi. E non ve piate questi pensieri. Fate la buona. Piuttosto, Giulia del Curato ve manna tanti saluti. E ha detto che più tardi passa Don Pierinello per la benedizione. E invece domattina la messa la dice alle 10 Don Albino. Ah, Don Albino dice la messa. Per la cassa. Come maistu Pasqualì del Vescu non m'ha fatto fiatà. Co babbo erano tanto amici. Donca per la cassa ce pensa lui. E ha detto che non vuole un baiocco perché ha detto che se doveva sdebetà per un piacere grosso che gli ha fatto sane ma cara. Isto, quello che se fa se trova. Al manco Peppì è sparagnato sa spesa. Ma sì, che costa, ma... È una, sentirai intanto che sì. Finisce. Adesso famo per di calcò. Sì. Ma... Tanto neanche famo passare il tempo. Ma è che sì. Non si è permentuato. Vi ricordate cosa ha fatto Camilla? La sisa di Natello Ciuetto, smiglionate e tirchi a fuoco, è una fretta. Ma se, si è fatto fa la cassa da morto come diceva Lia per sparagnà. E poi, se la tiennuta 3 anni sotto al letto, è rimasta ferma e ogni tanto con mamma l'anda scemi a trovare. E beh, io chiedo la cassa di sotto le coperte, mi cagò addosso la paura. Il fornetto Peppino gli è capitato? Ma se il fornetto non ci ha servito. Perché Gigi diceva sempre che lui le andava per terra. E quel che ha detto Gigi si faccia, mancari altro. Altro che si capilla. Valor da Peppina. Per i fiori, Gina De Mazzò dall'abbadia ce ne regala quanti ce ne pare. Ma se ci mancari altro. I primi cuccioletti di stagione al Vergara non glielo fatti mai mancare. Le gente fatte bene. De seste buona grazia come no, al porto ce n'è poche. Pochissime. La figlia come la madre. Uguale. Che simpatie tutte e due. Buonasera. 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 Tanto non io, non io le ho ne beppe niente. Passo uno, un passo un altro, spero. Grazie. Buonasera. Buona. No, mare, non sappiamo cosa dire. Gli sciapegotti hanno abituati a parlare solo col maro. Non ci aveva mai creso che Gigi facesse sta fine. Gigi mio. Dopo le scuole, mezzo vuole venire in maro con noi. Come murer capezza poco. Ma ci penso io. Gli imparo bel mestiere e come parò gli posso stenne quello che mi pare. Onito, dico, ero. Come no? Bisogna lui suente la vita. Tanto la rotta gira per tutti. Poche chiacchiere e contene solo i fatti. E poco un pa. Se non ci aiutiamo tra di noi, che sciabegotti siamo. C'è ragione. Vero. Sì. Oh, chi è questo? Cuccioli di sicuro, guarda che paggio. Il compare della badina. Quanto gli anzi per più. Sacculate. Laura alla io sabuddo che sta giù rambinato su pelo biondo al coglio la ghia. Quando era su casa sentivo muoio ma che sgaglia come una matta e non capivo cosa lo che li bui le vendoli sgaggia più di essa e ho abbandonato ogni co poi te vengo usciate oriente che veniva fugato dai magazzini dei volpini ma io tu che era morto Ciccio te lo porto. Non ho capezzato più niente. Sono girato lì a casa, ho piato la mantella, la bicicletta, ho cambiato i giochi e dall'abbadia non ci ho visto manco mezz'ora. E non ci volevo credere che era morto Ciccio. Ciccio mio, come mi hai fatto? Proprio lui che c'hai la forza, un toro c'hai la forza. E lui sapevo che non potevi mancare. A noi ci conosce tutto il mondo. E poi come li tratto io in campagna.
fate il peso giusto con la melancia, ci metto sempre qualche panocchia e qualche zacchettina per regalo. Sì, dopo lo salia come fa padre, non ti preoccupate. A Vergara, guardaci, stati a prepararlo da un leader della stalla. Perché noi domattina presto devi cominciare a fare la pista. Ma per rispetto e la buon'anima di Gigio, noi venimo tutti alla messa. E lo porco, si aspetta. E poi, figlia, ma va misto da parte una sportarella tua fresca solo per voi. Era l'opera lo fattore, oh, ma pure io sospetta. Magari che sta altri giorni tu ti ha sbattuti, gli serve e poi la Peppina. E poi la Peppina, sì, un po' di energia. Tira su un po'. Ciao, Goc. Fatte forza. Oh, grazie, grazie, Nico. Che gente buona. Carola, sì. Che ti devo dire? Anzi, come parenti al porto, che non ti vedete non cogliere. Tanto certezza. Oh, Goc. Mercumano, salutami a Gina. Manco fosse mia sorella. Quando ci ho avuto una pascioli, è stata sempre la prima a allungarmi una mano. Hai capito, Zicarò? E se poi accoglie Luigino per Giacometta, le maglie ne lunga ancora dopo, vedrai tu, la posta è quella. Luzio, mi ha tutto il padre, corate il naso. Ci uguale. Tutto potevo immaginare che Gigio poteva fare questa fine lì. L'altro giorno in cantina parlavi di mettere la caluma. Oggi ti ricordi quant'agora e quanti sgombri abbiamo preso con la sciabola e quante coffe ci hanno dato i contadini della Badia. Iezzo, cosa adesso sta ita? Tu un minuto finisci ogni cosa. Ci salutiamoci, ci vediamo la sera. Tanta amiche, buon amore. Un nipote, ricordati che da oggi posso fare fidanza su di me come se fossi padre. Grazie, grazie. La porta di casa mia è sempre aperta. E io non mi rimagno la parola data. Con Gigio ci siamo sempre rispettati. E al porto lo sanno tutti chi sono io. Buonasera. Buona, ciao Ciccio. Oh Nanni, io ne che vago via perché già aiuto a guarnare le vacche. In più ho sgrasciato la stalla e dopo sono gesto io e mi fanno giusto così. Ci vediamo domattina ben gassallo. Buonasera, gente. Buonasera, salutatemi tanto a Gina. No, Sì. Emma, santa benedizio. Rio giù in casa. Teresina volerà sapere qualcosa. Puretta, è tutto il giorno che manco. Lì a sapete che a te non si può le muove. Però non vi preoccupate, più tardi me faccio. Sono d'accordo con Carletto, con Pasquali, che le faccende grosse toccano a noi. C'è manco bisogno di le compare al vicinato. Quando è ora stiamo qui. Mi raggioco cude, mamma, bada andare. Che Dio te benedica. Ah, oh, da un bacetto a quella creatura. Buona. C'ho Minora che mi porta l'acqua con le orecchie. Vivetela un po'. Ma non è ne passati manco due giorni che ha partorito. Speriamo che questa botta non gli si incaglia il latte. Ci manca. Custa, curetta. Oh, Peppi, perché non mi date un bocco a riposà? Tanto sporca la giornata. Sarete stracche morte, tu e tua figlia. Vado a allungarvi un bocco. Sì, andate di là. Che chi ci stiamo noi? Ci pensiamo noi. Sì, Carola dice la corona, con le 100 orecchie eterne per Gigio e per tutte le anime sante del purgatorio. Andate, riposatevi. Andate. Proviamo a allungarci un tantino, ma chi lo sa? Ci stiamo noi. Non vi preoccupate. Quando questa anima benedetta risurgerà, e il giorno del giudizio spaventoso, Gesù esse pietoso, rechiem eterna, donne e sdomene,
e te luz perpetua luce a te requiescant in pace. Amen. Requiem eterna donis Domine. E te luz perpetua luce a te requiescant in pace. Amen. Requiem eterna donis Domine. E te luz perpetua luce a te requiescant in pace. Amen. Quanto mi sa fatica, quanto mi sono millata. Sarà che ci conoscemi da piccoletti, con mio marito un po', più che fossene fratelli, tant'erano amici, tutte e due. E beh, per la passione, non stasera manco a cenato. Esci, tante ciunghe. E sei del bianco di occhi. È rimasto mutito, la bocca anchiata, e non lo so se c'ha il coraggio di presentarsi da ciccio. Mi sa che calche ho ancora il padre eterno se sbaglia. Oh, e non se pole di cuscì, sede che de là c'è bisogno di lui. Ma sa perché a te te ne ha le scure? Tanto sporco il lavoro che ha fatto da qua. Cinque figli ce la sa. Lo sfacciato. Sarà come dichi tu. Ma troppo sciole prima da rassegnarsi. Solo io lo posso capire. Io ne so calcò. Donca, quanti pori cristi c'è che se la brama, perché se rendene conto che pene ne fanne penà. Oh, non c'è sta niente da fare. Finalmente che lui non te stacca la bulletta, aio, gli asciattasse. Ci vuole solo un bocco di fede e di pacienza. Oh, Marie, tu che sai sempre tutto, io un po' oltre, ecco, tu passa di là, che devo dire una parola, e qua. Non sa tutto che... tanto veloce. No, vabbè, pianetto, pianetto, lì oltre, qua. Non sa che a maggio sposa Catarinella, adesso che è morto il padre, le faccenne, e si imbroglia, pora creatura. Se ho le portare rispetto, Pasqualina, e l'utto stretto, Gigio se l'umerta. Gna che faga passare 3 anni. E cos'è da ero da ero? E manco per fare delle gente. Gigio non si sa quanta era contento di essere male, femmina granna. Il genere poi ci faceva le schionne, o lauratore impuscecito. E invece, manco faccia apposta, come diceva nonna mia, santo nispero e naspero, state retta alla porta qua stai disegni dei puretti. E lo puretto, il logo di verità e non di bugia. Ma mi sa mia anni a Ede, sa la suocera di Catarinella quanto sbiattula. C'è l'ambruschina, sa caga marenghi, farà passarci e no 6 mesi e poi rimanna su. E sa, c'è prescia di rinnovare il nome del marito. Ma sei marito e me ne dai un bucco di marito. Buono. Ma li farà sposare alle 5 della mattina come ha fatto lì. E il pranzo con la musica lo farà quando battizza. Su curpaccio duro, una paura manco del diavolo. Sta rancegita, brutta dentro e fuori. Magari che tra la suocera di Catarinella e Peppina ha cugio ingrasciare me le capo. Quando sei piene tutte e due, tu cucchiara dai e tu pulenta sgrizza. E non sa ne niente tutte e due del fiasco dell'olio. Quel poro Gigio, anima benedetta, e quando ha comandato mai, lui da ero, un santo attaccato in tel muro. Statevi zitte, che se ci sente Peppina c'è mazza. E non ci sente da dormire. Fortuna quel guccetto devi. Ma... lì ha fatto tutto un telo, chiacchiera, sbiatola dalla mattina alla sera. C'è fosse qualcosa che io al verso un po'. Per non trovare casoso, paro uomo, così doveva fare. Gli ha detto sempre di sì, come un tatanello. Ma da San Marì fino a Castelnuovo, le cantine erano tutte le sue, ma però... Ma... un becchierì da Fiore, uno da Anita della Riccia. Uno da Francia de Crespi, uno da Filumena de Pio. Uno da Checco del Cantino e qualche pensiero sullo scurda ancora lui. E che mica un cristiano le esse del ferro. Anzi che trova un buco di strada. Ma se può tempo piscia e combatte un po' con Peppino e tutta la cria. Facciga di tutto, ciacca il pedocchio per le aie la pella. Quasi buona. Che non magna per non cagare. E poi si impiccia di tutto, per il vicolo chi de giovo. Si è impicciata di tutto, ha fatto cagnara con tutti. E poi guardi i parenti, chi dentro, non ce n'è uno. Ha fatto cagnara con tutti. Crieleiso, Christe Saudinosse, Pater Celis Deo, Misere Nobis Ea.
renta munti Deu. Miserere nobis. Santa Trinità sonus Deu. Miserere nobis. Santa Maria. Ora pro nobis. Santa di Genetri. Ora pro nobis. Santa Irgu Irgeni. Ora pro nobis. Madre Cristi. Ora pro nobis. E tutte ce le fa Dio. Mater Dine grazie. Ora pro nobis. Madre Purissima. Ora pro nobis. Madre Castissima. Ora pro nobis. Madre Inviolata. Ora pro nobis. Madre Intemerata. Ora pro nobis. Madre Amabile. Ora pro nobis. Madre di buoni consigli. Ora pro nobis. Magari un consiglio buono faria sempre bene. Mater Creatori. Ora pro nobis. Madre Salvatori. Ora pro nobis. Madre Misericordia. Ora pro nobis. Irgu Prudentissima. Ora pro nobis. Irgu Veneranda. Ora pro nobis. Virgu Predicanda. Ora pro nobis. E fatevela finita tutto un fiato e te fatto. C'è ragione, c'è delle lingue che taglie, cuce e struge. La se non mi ama di tre chiotte. Irgu Pote. Ora pro nobis. Irgu Cleme. Ora pro nobis. Irgu Fideli. Ora pro nobis. Speculum Justitie. Ora pro nobis. Causa Nostra Streletizie. Ora pro nobis. Asu Spirituale. Ora pro nobis. Vas Honorabile. Ora pro nobis. Vas Insigne Deuzioni. Ora pro nobis. Rosa Mistica. Ora pro nobis. Turis Avideca. Ora pro nobis. Sura Stavrugna, ora pro nobis. Opus Aura, ora pro nobis. Fede di Sarca, ora pro nobis. Diana Celi, ora pro nobis. Stella Matutina, ora pro nobis. Salus Infirmorum, ora pro nobis. Refugium Peccatorum, ora pro nobis. Usulate Sanflittorum, ora pro nobis. Madre sopra se sedie, tanto che arrivamo a Cassallo, la schiena mia finita e fa un giretto. Ausilio Cristianoru. Ora pro nobis. Regina Angeloru. Ora pro nobis. Regina Patriarcaru. Ora pro nobis. Regina Profettaru. Ora pro nobis. Regina Pustuloru. Ora pro nobis. Regina Martiru. Ora pro nobis. Dai, stasera siamo come i martiri. Oh, Peppino ha sparambiato un cotte le sedie su tutta rotta. Se lo sapevo mi portava un guanciale su tutta rotta. Oh. Regina Confessoru. Ora pro nobis. Ma prima della messa confessatevi tutte. Regina Irginu. Ora pro nobis. Regina Santurumogno. Ora pro nobis. Regina Sinelabri Originali Concetta. Ora pro nobis. Regina in cielo Assunta. Ora pro nobis. Regina Sacratissimi Rosari. Ora pro nobis. Regina Pacise. Ora pro nobis. Eccola. Gli occhi mi arrivati per terra. Oh. Ed è prima che dormi, gli occhi. E il tempo non passa mai. Tu metti bel lungo gioicino a Gigio su tutta rotta. Esci, cuscita in grauda. Sì. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo. Pace Dominis Domine. Agnus Dei tollis peccata mundi. Laudi nobis Domine. Agnus Dei tollis peccata mundi. Miserere nobis Domine. Ora pro nobis e Santa di Genetri. Udignificate promissobur Christi. Nel nome del Padre, del Figlio, dello Spirito Santo. Amen. Mai zitta questa bocca. Bucco del rosario per Gigio, niente. Che più per lui. Gigio. Abbiamo pregato per lui. Come sgranchiscio. Tutta rotta. Dica il giusto. Sa parecchia, smorcia sempre i discorsi. Ma mi pare che pure lì ci ha avuto davanti a me con la moglie di Gigio. E Peppina lo mortifica sempre perché gli diceva che gli tenia di mano. Peppina te lo piagne una mucchia. Ma sì. Ah, oh, Maria, te ricordi? Quando gli ha tirato il coccio pieno di pisci perché andasse a giù la marina da calcucchiatella. Subir bacio.
Con la scusa di mettersi all'ombra di Reti Casotti, smicciati i buci per guardare le bagnanti che si cambiano il costume. Ah, è per forza, la moglie non ce lo faceva andare in carrozza e lui si è doveva cuzzulare in qualche modo. Ah, e fatevela finita, non fate le sfacciate. Come si e cambiamo discorso, che non sta bene con su puretto lì da. Cambiamo discorso, qua. Male. Sei sta Emilia de Buccalò? Ma se per tanta la scroscia se si presenta. Tanto sporca la cagnara che ha fatto su di pescheria, arco tipo. Ah, io me ce sono trovata. È stata una fenizio de monno. È andato per aria ancora al ciborio. Prima hanno cominciato con le buttunate. Una più grossa di un'altra. E poi Emilia gli ha tirato la pagnerina piena di panocchie. Peppina gli ha lanciato la belancia. Sorte che l'ha presa de sguincio e se no l'aveva ammazzata, tutta cecata, vedrai. E poi quando se ne prese per capigli, io sono fuggita per scansare cagione. Tu pensi, non c'è di mezzo. Ma se l'hanno spartite tutte qua, se no era una strage, le troviamo e morti. Ma... Dia Silla, quanto specie di infabilla. Dia Silla, teste Davide con Sibilla. Dia Silla, quando mamma ta sembilla. Quanta specie di funduro, quanto iude se sventuro, con tarastite di sicuro, Gigio. In duago, Gigio. No. A casa gli ha dato. Ma se... Morto prima lui. No, ho dato una regolata. Fa passare il tempo. Sgambiamo solo qualche parola. Ma se in casa non si può di mai niente. Te dici che c'ha le lingue lunghe. Te fanno tutti sta zitti. Peppina, ma però c'era ragione. Sa brutta che percote, non la guarda che mareggia. Sa bocca pregia, sa ordinaria. Ma... Gli ha negato i quadrini prestati e ci ha avuto la faccia tosta del cale e chiacchiere della figlia Giacometta. Capirai chi da no, quando le piume hanno sparnicciate, alle barcoglie dopo. Come si dice, ne mazza più la lingua che la spada. È andata dicendo che sta ragazza è una sciamannata, è una spaiciona. Anzi, si è data una regolata e pensasse per lì che si è fugata col culo prinsù. No. Ma se questa è l'invidia che la fa parlare, perché gli vuole impettare il maschio suo, che invece do per despetto gli è rimasto lì, come un giuale. C'ha due orecchie pare due, tanto è bello. Brutto. Ma savi zocca falsa più di una moneta greca. Lì a pequadria smattita, oh. A Milia non gli basta mai. Capisciona, pulona poco, Milia. Oh, chi me l'ha fatta in tua, se sapevo sta sciuzzitta. Milia fa la grana, che alle femmine gli ha dato 100 denari. Che si è fatto il barchetto e senza da tre case. E me ne frego! Mica dice che se l'ha avanzata con la pulverella. La pulverella. Con la sorella, un buccona careggiata di pulverella. No, mamma, minchiona. Le case te le alzi con i sacrifici e il lavoro di una vita, no con la pulverella. Capisce, Merigola, antenne e metimo. Hanno dato un cuore i soldi a strozzi. E poi si capì che fede cude ca che c'hanno. Ma se... Meno male che tutte le messe le processioni è dell'ora. Ma se, prima fila. Tutti... Nonna diceva sempre. Alla messa e dice la corona. Ogni tanto ruba e frega una persona. Alla messa dice il padre nostro, cui ci mette tutte le cose a posto. Con tutti imbrogli, cerimpi, portafogli. Con tutta fatica schietta non ci avanza manco un soldo per la pagnotta. Anzi, altro non che... è verità. Ero come ero nostro sonaglio. La... Ecco le figlie. Speriamo che non ci hanno sentito. Da sede, Peppino. Gli occhi mi si chiudono. Sa. Il cervello mi si spacca. Puretta. Non me ne c'ho tutti spremiti dei ita. Mi sento addosso le formelle. Oh Peppi, è la pascio e pensieri che camminano per conto dell'ora. Piate un goccio d'orzo caldo, magari avendo dolce alla bocca. E luogo a preparare. Mi passa manco un puntale de spilla. La bocca mia è il fele. Au, tu cugnata sei sta per niente a date una ma. Ma se come no? C'è mancaria! Sì, come sei piata. E beh, se si presenta che in casa l'ha avuto già dalle scale. Buona. L'ha resa subito. Visto. Sambrugliona sdrogia. Oh. Neanche se maschera prima da bucca.
Santrucchiona. Gola longa culunne. Oh, scappare la cugnata. Da Erusa, si checca e tenta come il caldaro, senza un filo di coscienza, sa sfacciata. Al fratello Gigio, buon'anima, l'ha trattato come un straccio de balla. Prima di sposarsi l'ha mandato in giro con le pezze del culo. Dopo, con la scusa che ha guardato la madre, è venduto la casa della vecchia e si è presa su ogni coi, capito? Questa sarebbe mia cognata, che l'ha messa sempre al primo banco. Isto, zichecca, chiamatela stupida. Ma tanto, non sputa sopra che ti casca addosso. La bruce scioda andu scappa a bocca, cura lì c'è i figli. E non lo sa che le pecore si contano al cancello. Tanto quando morimo non ci portiamo gli agnè. Con suo povero Gigio, poteva stare in pace da vivo. Del resto c'è solo suo fratello. E lì ha fatto tutto mia come il gatto. Oh, e poi c'era la faccia di presentarsi sul camposanto a portare i fiori. Per fede che lì ha fatto il giusto, che è fatta pesce. Sa quanti viene di portare i fiori per mettersi a posto la coscienza. Sa sfacciata, hai rubacciato. Gesù mia, perdonate le nostre colpe, preservateci dal fuoco e dell'inferno, portate in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della vostra misericordia. Per metà posto. Io se fa ancora quello. Che ora sarà? Speriamo che abbiamo finito. Ai, momenti se fa giorno. Onnetta, accompagnami lì in casa, famo un goccio del latte caldo, ma freddo di stanotte mi si magna. Ma se, ho i budelli imburicchiati. Quanto ci vuole a questo pullia? E il più è traversare il vicolo. Oh, io vago a questo di mi socera, se donca non fa un tempo per la messa. Ciao gente, vengo io a Bologna. Vado a preparare la colazione per l'ora. E poi c'è in chiesa. Vengo io perché mi fermo da culetta, piana filetta di pa. E poi vieno con minore. Un po' di crescia se ti ricordi. Mi ricordo, sì. Per i soldi. Oh Peppi. Mi raccomando, tutto fine, non fate complimenti. Se ti bisogno di calco, che me. Ah, e poi mi scordavo, mi su il brodo. Verso mezzogiorno ne porto volta una cazza ruletta. Coraggio, su. Coraggio. Buona. Buona. Il Signore vi possa benedire. Questa è una carità grossa. Il be. La Madonna ve ricompensa dei scicoli. E il bepo, è sempre meglio a farlo, care cielo. Niezzo. Adesso, dammo una sistemata. Aiutatevi un po' con Mario. Aiutiamo noi. Pasquaura, se di giro, nella statua di tu che sei trovato anche in casa per le sette. Allora, prepariamo tutto. Sei in casa l'unica che ci pensa. Come fa? Il fugo lì, andatelo un po'. Portale un po' tutta la notte, subissato da vivo e da morto. Se non tire nei arponne me alzo su e le sgranfigna a tutte. Anurmanne tutte fugate dei sanguzzi. Che pezze delle lingue lunghe. Rabbito, non si è salvati manco i piri dei vanghi. Fortuna per la santa donna del Sicarona. Donca, io sarei un tatanello, un zuzzù, un briago. E chissà chi c'era con me in cantina, a be e a stene le carte. Chissà chi mi chiamaggio la Marina, a fa bubanella dei reti casotti, per la signora de Roma, che era la meglio di tutte. Fosse per giusto, saria di alzarsi su e di pia la schiaffi. E non l'ho fatto mai prima, e figurandosi a te, che sto andando sto. Vole ne sapere
sede bene, che quando sono arrivato qua su, San Pietro mi ha aperto il portone e mi ha abbracciato e mi ha detto: bravo Gino, bravo, io sono stato un pescatore come te, ignorante, scurzo, che ha fatto pure tanti sbagli, ma Nazaré, volevo dire il Padre Eterno, alla fine di tutto mi ha giudicato perché mi ha guardato dentro e mi ha fatto due intaccati. Se stascei sempre in mare, è per forza che ha comandato sempre lì. Ma la famiglia non gli ha fatto manca niente. Poco di tutto, ma onesto sempre. Da ste parti, e non ci serve il capitale, le case, i quadrini. Non c'è chi mormora degli altri, quando invece Doria pensa tanto per l'ora. E senti che pace, se sciala. È come quando di mattina a buon'ora hai da per te sulla marina e vedi il mare attaccato col cielo prima che venga fuori il sole. Quelli che ancora stanno di là e ci saranno da tribulà, ma un bucco di paradiso, gente, tocca guadagnarsi. E che minca quassù ci sarebbe quella carrozza. Voce dei calchi tu, chissà chi è. Vabbè che sei stracca, ti ci faranno le reti, chi è che parla un po'? Tu sei imbriaca, figlia mia. E ne lo vedi che sarà il prete qui chirichetti. E allora sarà nell'ora che devi discorrere, che te devo dire. Io sarò storna quanto te pare, ma io so sicura che qualcosa ho sentito. Calchi tu parla, mettela come te pare, Pasquali. Ma cosa lei? Che Gigi ci chiamava dell'aldilà e ci diceva che c'ha freddo perché gli avanzi più a fior del letto. Oh, sì, magari lei ancora qualche numeretto. E fa duria almeno pure. Sta a sentire, Pasquali, non so né storna né embriaga. Io calcò un teso e poi, adè, non solo gli occhi mia me ce faranno. Mi pare che si è spostato. E mi sa che si è inviato per tempo. E fate la finita a proposito. Via la bottiglia dell'aceto, sentirai quando lo porta io agli urli di Peppina con le figlie, lì era l'ancona. Sta qui dentro, sta, ecco lì. Sia lodato Gesù Cristo. Sempre sia lodato. Oh, te stai fermo e lo spegni, no? E non ci ho fatto apposta, cosa vuoi? Luigino, sta attento, sei più grande, lascialo andare a Marino, no? E c'è ragione, si prete, tanto sempre lui. E sì, con la scusa che sono più grande, la colpa è sempre la mia. E poi, Don Pierì, mi avete fatto orle all'alba. Casco e sonno e non ho fatto manco colazione. Ha ragione, sa creatura, il stomaco vuoto, il sonno se lo magna e casca sì la roba dalle mani. Buone creature. Allora, belli de zia, sentite a me. Adesso voi dite tutte le preghiere con Don Pierinello, buoni, zitti, fate. Dopo zia vi dà una bella tazza di latte caldo e una fetta di ciambellò, va bene? Meno male, e ce volea. Vedi, li contentati adesso subito. State qui, tieni il berretto e non vi muovete che vi gonfio da scopolò dopo, State attenti. Oh, facciamo che tu mi dai. E ora preghiamo per il nostro caro Gigio. Nomine Patris et Filii et Spirito Santo. Amen. Memento essia Domine famulorum, famulorumque tuarum. Qui nosse processerunt consigno fidei et dormunt in sommo pacis. Requiem eterna, Donis Domine, et in lus perpetua luce a te requiescant in pace. Amen. Requiem eterna, Donis Domine, et in lus perpetua luce a te requiescant in pace. Amen. Requiem eterna, Donis Domine, et in lus perpetua luce a te requiescant in pace. Amen. Ipsis Domine Dominibus in Christibus, quiescentibus locum refrigeri, lucis et pacis, ut indulgeas et precamor, per eundem Christum Domino nostro. Amen. Tutto, se no Don Pierì ci ammazza. Amen. Amen. Patris et Filii et Spirito Santo. Amen. O Don Pierì, mi avete mullato tutto. E poi così diventi più buono. Peppina. Voi dovete fare coraggio e pregare.
perché le strade e i progetti di nostro Signore sono misteri per noi uomini. Gigio era un uomo buono. Non bazzicava tanto la chiesa, però qualche volta l'ho visto che pregava da per lui dietro le colonne. Ci vuole tanta fede. E poi, come c'è scritto nel Vangelo, Dio non abbandona né la vedova né l'orfano. Dio è la vera consolazione. Ed ora con la preghiera salutiamo il nostro caro e amato Gigio. Anche gli uomini. Che te rassegni, ci sono passata ancora io, donca no, ne so qualcò. La morte ci ha usato sempre, tu non sai nella prima e nell'ultima. Te devi fare coraggio da per te, una botta di puretta, e poi, quando la messa è finita, ognuno a casa dell'ora. E invece, è meglio essere invidiati che compatiti. Deir cominciata per te, dammi mente. Forse il nerti ce l'hai, te tiri su le maniche più di prima e te dà chi da fa, notte e giorno. Pii su quelle stanghe di cariolo e parti. Noi siamo abituati a fare sacrifici, a faticare. C'è ora un po' di tempo, ma il tempo
rimedia e guarisce tante robe. Tanto, io me li me ne dai un buco. Finché stanno in maro, tutto va bene. Quando viene l'intera, apre la bocca giusto perché c'hanno il fiato. Prima te fanno tribulà e poi te lasciano in ti guai e te le pasciò. La vita avanti, cugliona. Alla fine, poi, sai cosa te dico? È peggio per lui che è andato su. Oh, soriato! Questi gli attori della compagnia teatrale La Piazzetta. Luigi Raccosta, Samuele Staffolani, Valerio Cappella, Marco Gaetini, Lorenzo Gaetini, Giuseppe Silvestrini, Rina Marsili, Iliana Cocchia, Faris Mamutovic, Nicolas Sampaolo, Eleonora Rinaldi, Elena Omelli, Barbara Luconi, Amalia Crescenzi, Maria Teresa Zaccari, Luciana Giri, Riccardo Basili, Giulia Caporalini, Francesca Astuti, Davide Staffolani, il presidente del quartiere, Gloria Mazza.